E c'è una cosa di me che devi sapere Io soffro di epilessia Beh, io invece soffro di gelosia In pratica ogni tanto ho delle brevi crisi A me le crisi vengono abbastanza spesso Per qualche minuto mi agito un po' Ma tu basta che mi stai vicino e aspetti A me invece le crisi durano ore Ti tiro adesso quello che capita ed è meglio se non mi stai vicino Ti stai guardando? Ognuno ha le sue crisi, no? Grazie